Di Michele, di Michele, ho polo là. Di mano alla buio Roma non la vengono, la secca. D'amoglio qua la tecchettina. Chi è male, mi ricordo te, ci uccalaputto. Hai colpa il fumido che hanno fatto qua, cuoto. Luggia, luggia, luggia c'è, mi chiene. Se che è il fenomeno. Sì. Dimmi che lei è pilota. Penso che la cosa e quello come la cavambole. È. È solo. Cheima. Vite a capa che il transito. Allora. C'è una macchina di mochi. Ci sono. Ci sono. Anche c'è la bambina. Ci sono. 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 che è dolore di sembriato l'anno. Buon? Ehi, lho. Ehi, lho.